Dopo le scuse di Giorgia Meloni arrivano quelle di Guido Crosetto, ex sottosegretario, oggi in lista al Senato per Fratelli d'Italia. Ma le condanne sono come una nevicata, inevitabili quelle delle associazioni degli omosessuali. Siamo all'omofobia elettorale per il portavoce di Gay Center Fabrizio Marrazzo. Propaganda omofoba, liquida così il video l'Arcigay di Padova. Più che offeso mi sento imbarazzato, è il commento a caldo di Nichi Vendola di SEL. È il fallimento della destra italiana, secondo gli esponenti del PD padovano Ruzzante, Narduolo e Tognon, mentre il capogruppo alla Camera rincara la dose. Purtroppo in Parlamento in questa legislatura noi abbiamo più volte provato a portare una legge sul tema dell'omofobia e la destra ci ha sempre impedito di approvarla. È ora di avere norme civili e soprattutto è ora che persone come queste la smettano di fare politica perché disonorano la politica. Una volgare presa in giro che sdogana l'omofobia è il pensiero del segretario nazionale di Rifondazione Comunista Paolo Ferrero. Quel video non ha niente di ironico. Unione degli Universitari di Padova e Rete Studenti Medi del Veneto si dicono disgustate e condannano il filmato dei due Fratelli d'Italia. Per Antonio De Poli, UDC, la campagna elettorale di FDI tocca un livello bassissimo. Direi, ironizza De Poli, che Zanon e Pedrina costituiscono una pessima coppia.